Buonasera a tutti. Si inizia a Ciao a ridere tutti. oggi la puntata. Ciao Danilo, oggi ospite. Ciao Martino, come stai? Buonasera, buonasera amici. Ok, come al solito non poteva mancare la problematica tecnologica. Intanto salutiamo Adriano, come al solito, come dire, timbra il gettone appena inizia la live, giustamente. E comunque, grande. Allora, Adriano in prima fila per la battaglia di sabato, mi raccomando. Comunque, siete pronti? Io domani sera parto, signori miei. Domani sera volo Roma-Cagliari. Ciao Adri. Io credo che sia in situazione paralisi. Vabbè, non fa niente. Ci siamo. Ah, eccolo, un minimo di movimento si vede. Allora, puntata di oggi dedicata a un'attività che svolgiamo ormai da 2021. Correggetemi, perché io la prima pulizia, almeno ufficiale, con Archeo Sarrabus è stata quella lì a Nuraghe, a Moravera, ecco. Là. Cioè, non è possibile. Sta affilando le catene. No, di la verità che c'è quelle nuove. Comprate apposta, Ale. Certo. Allora, in attesa del ritorno di Martino, aspettiamo le persone che entrino, ma soprattutto ecco il ritorno del boss. Ciao Martino. Riecote. Metti a minimo la telecamera che così Ciao. magari riesci a caricare. Allora, probabilmente sono... Allora, devo trovare un modo per seguire perché il computer si impalla. Quindi vi sto ascoltando dal telefono, però è sfasata la... Marti, posso consigliare una cosa? Usa il telefono per trasmettere, lo usi come telecamera, almeno quello lì va liscio. Vabbè, Faccio allora, direttamente così. così vai direttamente, ci vedi piccoli. Allora, dai, sto tornando, voi iniziate. A tra poco. Dai. Allora, dicevamo, questo fine settimana abbiamo una lista di persone che... Quanto ammonta adesso, Danilo? Ne approfitto per farvi vedere di cosa sto parlando. Siamo una quarantina. Ammazza, oh. Eccolo qua. Vedete cosa abbiamo organizzato? Polizia archeologica, polizia noragine, comunque si chiami, e puliremo questo sabato una tomba dei giganti. Non vorrei esagerare con gli aggettivi, però di dimensioni importanti. Sarumba Desmanosu Suvresoni. Ok, la tomba dei giganti Suvresoni. Una tomba definita collettiva dell'età del bronzo, ma età nuragica. Si parla di 18 metri di tomba, almeno è censita con questo tipo di tipologia di misure. Eccolo qua. Marti, ci senti? Sì, guarda, alla fine non mi dovrò fare così perché ogni volta è un... Devo trovare solo adesso una posizione per il telefono per non... Ok, eccomi qua. Perfetto. Ok, vedi anche quello che stiamo trasmettendo? Sì, assolutamente. Okay. Perfetto, ottimo. Se io faccio così cosa succede, scusa? Mello soludo. Ok. L'unica cosa è quella luce che forse dà fastidio, vero? No, in realtà neanche tanto. Bene,
Buonasera a tutti. Aspetta che si terrà il telefono. Ok, vai. Dai, ci stiamo. No, ti senti anche abbastanza bene, molto meglio di prima. Allora, ci vediamo questo sabato alle ore 8, appuntamento dove, Danilo? A San Priamo, al villaggio. Ok, da lì ci sarà tutta un'organizzazione di trasferimento nella zona della tomba. Per chi non ha la macchina fuoristrada, comunque una macchina che un minimo di fuoristrada lo può fare, ci sarà modo di fare la navetta insieme ai nostri amici, chi ha la macchina un po' più versatile, ecco. Ciao Fabrizio, buonasera a te, eccoci qua, bentornato anche a te, buonasera anche a Robbianedda. Siete pronti? Che dici? Partiamo con la sigla che ho creato appositamente per oggi e poi ne parliamo. Cosa sono queste pulizie nuragiche, archeologiche che organizziamo? Ciao Robby! 2021. Cosa sono? Andiamo a vedere. Era un bel riassuntino, dai. Bellissimo. Thanks. Allora, cosa abbiamo visto in questo video? Danilo, hai studiato, cosa hai letto? 15 giornate organizzate. Sì, 15 giornate in cui l'associazione ha fatto da promotore, da titolare dell'iniziativa delle pulizie archeologiche. Quindi abbiamo dialogato con gli enti pubblici, con i privati e soprattutto con i cittadini che poi sono venuti ad aiutarci. È la sovrintendenza. Martino, mi sai dire com'è nata questa cosa qua? Qual è stata la prima pulizia? Inizia Marco. Aspetta, ricordo. Forse è Nuraghe Murtas. Esatto, quella lì è la prima, bocciato. Sono passati 3 anni, Però mi dici un po' com'è nata. Io so com'è nata, però se lo vuoi spiegare a tutti, insomma, è nata da un'idea perché lì nel territorio di Scala era già stata fatta una pulizia che non era organizzata da te, ma era già stata organizzata da chi? Dai proprietari del terreno. Ci ricordi un po' la situazione? Sì, c'era, adesso non mi ricordo che anno era, sono passati veramente tanti anni, c'è ancora, esiste, mi sa, questa associazione che si chiama Gugliastra, che opera soprattutto nel territorio dell'Ogliastra, è formata soprattutto da archeologi, tra l'altro ci sono anche Stefano e Michele Castoldi. C'erano anche il giorno che hanno organizzato questa giornata di pulizia di Pranu Iscalas, dei menhir, e lì avevamo partecipato anche io e Fabio Piras. Tra l'altro eravamo gli unici 2 del Sarrabus, tolti vabbè, i padroni di casa, e quindi da quell'esperienza poi è nata l'idea di riproporla anche più in maniera più strutturata, ecco, perché loro comunque ne fanno un po' in giro per la Sardegna, no? Quindi del Sarrabus mi sa che è l'unica che hanno fatto, e quindi abbiamo voluto un po' riproporre quel format. Faccio vedere questo.
Adotto nuraghe. Si vede? Oh, sì, era proprio adotto a nuraghe, esatto, il format. c'è scritto qua sotto, vedi? Ok, da questa cosa qui era stata ripulita prettamente l'area dei cosiddetti menhir, o comunque pietre verticali. Qua è la parte del nuraghe scala, o solo il menhir, la parte del menhir? No, solo il menhir avevamo fatto. Ok, ed è stato anche recintato, ora già recintato. Vabbè, No, il muro c'era già. Hanno ok, fatto il cartello. ok. Ottimo, ottimo. Quindi da questa cosa qua partiamo a vedere cosa abbiamo fatto. Allora, non te lo ricordavi, ma eccolo qua. Sì, questo è stato sì. Dimmi un po', allora, questo qui è Nuraghe Murtas, è un nuraghe che si trova a Muravera. All'inizio, insomma, al lato sud di Muravera, all'ingresso sud di Muravera. Perché avete scelto questo nuraghe per iniziare? Allora, il nuraghe Murtas è sicuramente per Muravera uno dei nuraghi rappresentativi, insieme per esempio a Saquas Ecis, perché ciao, perché comunque è potenzialmente molto grande. Noi adesso qua, se si riesce a vedere, si vede la torre centrale con queste due rese di due torri laterali, ma molto probabilmente questa cosa continuava perché quando hanno fatto la strada poi lì delle resaie sicuramente ne hanno demolito metà di questo nuraghe. Quindi probabilmente è molto grande. Eh, è sulla laguna, in una posizione dove è facile ipotizzare che potesse esserci, ecco, diciamo, un'attività legata al mare e alla foce del Flumendosa. Sì, poi è particolare, Quindi è tagliato quasi a metà, diciamo così, nella parte longitudinale, nella lunghezza, insomma. Ecco sì, qua, guardate che team di giovani sparvieri qua che iniziarono questa attività. C'era anche Danilo, era uno dei primi meeting, diciamo, anche con la Lehman. Sì. Sono stati anche loro, ecco. Il nostro doppio Fabio qua, abbiamo un doppio Fabio, un Piras e un Cancedda, e poi il buon Martino qua, in versione sempre per tagliarsi e farsi male con i pantaloncini corti. Lo stavo per dire io. Infatti mi sa che il giorno mi sono scarraffiato. Direi. Insomma, vedete quanto è vicino veramente alla strada. Questa è la provinciale. No, è la 125 questa. Era 125. 125, provinciale. Provinciale. C'è un cartello sparato. Sbagliato anche, soprattutto. In pratica. Cosa c'è scritto? A prescindere dal disegno di ricostruzione, dal disegno, no, vabbè, c'è scritto niente, c'è scritto sì, età del bronzo, quattro informazioni, però il disegno che c'è, la ricostruzione è palesemente sbagliata. Qua è proprio tagliato, è stato tagliato in netto il nuraghe. Sì. Ecco qua la parte del muro, nelle tue belle foto panoramiche. Là chi c'è? Il vicepresidente. Occhio! Ciao Aleo, ci vediamo sabato, carico. Ok. E chi interrogo qua? E chi interrogo? Dove siamo? La mia prima apparizione come Santino, diciamo. Vabbè, qua siamo. Vai, Dani. Questo è un altro sito. Questo è un altro Sì. sito. Questo è Somme Sorco. La prima grande pulizia di novembre, perché è da qui che poi abbiamo iniziato a fare le cose in grande. Quanti erano i volontari il giorno? Io non li ho contati completamente, ma eravamo sopra i 30 anche lì, una quarantina dovevamo essere. Sì, sì, anche il giorno mi sa che eravamo 40, sì, tra i 30 e i 40. Andiamo a vedere la condizione primaria di questo sito monumentale
proprio Bonai Sorku. Questo qua è veramente molto grande, e questa era la situazione, vedete, spariva in mezzo alla vegetazione, dopodiché in realtà in 3 ore, 4 ore, quanto siamo riusciti a lavorare perché pioveva il giorno, siamo riusciti a disboscare tutta questa parte qua. Diciamo che è stato il primo banco di prova per l'organizzazione. Eh sì, che poi tra l'altro, avendo intervenuto proprio in quel settore frontale, adesso quando si arriva entrando dalla stradina di accesso insomma, è in tutta la sua bellezza. Sì, effettivamente Sì, adesso Sergio dice bella. Sergio dice bellissima la foto dall'alto. sì, è vero che è bella, vero? Il nuraghe stava sparendo, ed ecco qua invece la torre centrale con questa feritoia qui, insomma, importante. Ho voluto mettere questo qua come ricordo, questa foto come ricordo, perché si lamenta che magari deve venire da Cagliari, c'è gente che è venuta da Padova ed è finito pure male. Allora, ringrazio Paola per i complimenti, per quello che facciamo. Grazie Paola. Grazie Paola. Quindi insomma, chi si lamenta che il Sanremo è troppo lontano, pensate a chi viene da Padova e da Roma. Ecco qua, seconda polizia che si ritorna ai Scalas. Terza. Ah, hai ragione, perché? Perché terza? Hai ragione. Perché Murtas, Sadome Sorku. Però è la quarta, perché 2 volte è stata pulita, giusto, a coso, Murtas. Sì, questo Quarta però è... vabbè, ok. Questo è Scalas, sì, che tra l'altro poi questa pulizia è stata, diciamo, un po' improvvisata perché avevamo programmato di fare i menhir. I menhir che il giorno prima aveva fatto questa alluvione, praticamente erano sommersi dall'acqua, quindi avevamo chiesto di poter dirottare la pulizia al nuraghe. Ecco qua, questa è la foto. Sì, non facevo entrare. Poi vai a trotta e il giorno andava bene. Guardate come si vedono bene qua, guardate. Già punti d'uso. E lì c'è l'area dell'insediamento romano. Vabbè, ritorniamo indietro, insomma. Scelta di questo sito, mi ha detto, come dire, è stato un ripiegamento delle forze per questione di forza maggiore, ma in ogni caso è importante anche questo come sito, no? Sì, sì, assolutamente, sì. Poi lì in quella zona dove ci sono comunque molte tracce archeologiche, quindi diciamo che è un tassello di un puzzle molto più grande. Guardate un po' che vista anche. Lì dietro c'è i Bassagresia, no? Sì, questa è Più o meno. Sì, I menhir sì. di Piscina Array, sì. Piscina Esatto. Array là dietro, lo stagno, sì. Stanno qua in pratica, è una zona non ricca, di più, non c'è troppo. E vabbè, e questo era invece il sito che sarebbe un giorno di nuovo interessante a ripulire. Comunque siamo molto fortunati perché i proprietari di questo terreno sono molto disponibili, sono sempre stati molto disponibili, e so che Luca verrà anche questo sabato, giusto? Sì, sì, assolutamente, sì, dei nostri. Yes, dai. Allora, andiamo alla quinta, in pratica. Ho messo anche questa immagine per capire dove siamo. Siamo al santuario di San Priamo. Come E dove sono andato col Porter. Sì, mi sembra di sì, Adri, la prima cosa, in Scalas. Ok, qua siamo a San Priamo. Danilo, questa qui l'organizzazione, insomma, è stata prettamente vostra, no? Sì, questa è la prima che si è fatta, che si è svolta nel territorio sanvitese.
Quindi ovviamente ho proposto al sindaco perché non la facciamo una bella pulizia. Non ci ha pensato neanche 2 volte, ha firmato perché lì è comunale e ci siamo messi all'opera tutti quanti. Ecco qua, 2 fuochi. Sì, una Un delle fuoco- più cinematografiche, tra l'altro. Anche parte del coso, dei sentieri primitivi di cui abbiamo parlato Esatto, nelle scorse 3 puntate, insomma, la prima parte del sentiero. la prima parte. Quindi non mi soffermerei troppo a parlare di questi siti, diamo una rinfrescata. Questo qui è il villaggio del Bronzo, che si trova nella parte alta del monte di San Priamo, giusto? Sì. Mi correggerei. Sì. Vedete qua i lavoratori e questa invece è la capanna che sta sopra. Mhm. Staccata di capanna, è il doppio del villaggio. Ma Sì, probabilmente... che poi tra l'altro Dimmi. c'è una relazione della dottoressa De Salvi che parla anche di tracce e poi di muri di epoche successive, quindi nello specifico di Romano anche. Quindi anche qui ancora una volta riutilizzo no, nel cortile interno. Stavo notando che sembrano Ah. scale. Ah, ok. Sì, vicino al fuoco praticamente, quella zona là, ma è una relazione che è pubblica, quindi perché hanno fatto un sopralluogo, una ricognizione, forse 20 anni fa. E qua si vede quell'altro nuraghe in pratica. Questo che comunque non abbiamo pulito, arrivare qua dobbiamo fare 2 giornate di pulizia Per arrivarci. E questa è la vista dall'alto, guardate come si vede bene, con le sedute qua, le panche in pratica, e lo spessore soprattutto di questa zona qua, veramente grande, una bella struttura. Inconfondibile. Facciamo i test con i nostri spettatori. Chi lo riconosce? Mi pare di capire che i comuni stiano dando importanza al vostro lavoro, o mi sbaglio? Sì, Sergio, ma non solo ci danno importanza, vengono anche loro. Sabato ci saranno 4 amministratori, mi sa, a Motosega con noi, quindi stanno cominciando a venire anche a lavorare proprio. Quello che oggi ne stavamo parlando con Daniele, ha detto, noi quando vengono con noi poi smettono di essere politici, amministratori, tornano ad essere cittadini comuni che si rimboccano le maniche. Questa cosa ci sta piacendo veramente tanto. Ci sarà anche il sindaco, lo metteremo a lavorare anche a lui. Assolutamente. Molto bene. Vabbè, ritorniamo nel nostro mondo per un momento. Guardate qua dove siamo. Chi è che indovina? Aspetta, voglio vedere se qualcuno del pubblico. Vi do 30 secondi. Il pubblico da casa. GeoGuessr. C'è un indizio là dietro, piccolino, che si vede. Dove siamo? È che c'è sempre quel delay in ritardo dopo nella diretta, però comunque, dai, Muravera. Lì dentro ha dormito qualcuno. Calincuno molto già, è sicuro. No, anche qualche vivo, te lo posso confermare anch'io. Davvero? Sì. Ok, quindi non si usano solo le domus de Jones per dormire, ma anche le tombe dei giganti. Andiamo a vedere. Sì, questa è la tomba dei giganti dei Suzzipidi. Occhialino bagnato. Sì, e il giorno avevamo organizzato la doppia di nuovo, quindi c'era sia la tomba che l'insediamento, che è qualche centinaio di metri, quanto sarà? 100 metri da là? Mi manca Zippiri. Sì, su Zippiri praticamente Roby si entra dalla sbarra che c'è davanti al rubinetto di Fanni, lì andando tra Colostrai e San Priamo. Lì c'è un ingresso con una sbarra rossa, si può entrare. Il pastore Cesare è molto molto disponibile, anzi il sentiero che abbiamo utilizzato per salire l'ha fatto lui, ci ha accompagnato, quindi che ci sia che non ci sia, guarda,
Guarda come si vede bene dall'alto. Guarda come si vede bene dall'alto. Bellissima questa foto. Tra l'altro è Sì. un sito quasi unico questo, con il tafone dentro. Sì, diciamo in zona sicuramente. Poi sappiamo che c'è tutta un'evoluzione delle domus de Giannis, che poi magari sono state anche utilizzate come monumentali con la parte frontale. Però sono casi rari, quindi andrebbe anche a più tal senso. No, quello sì, sicuramente è molto particolare. Wikimap te la mando io, Roby, te la mando giusta. No, ma poi organizziamo una giornata di passeggiata su Zipiri. Secondo me sì, anche. Ci sta. Anche perché comunque questa qui è stata organizzata insieme al comune, insomma Fabio Pira si era speso insomma per organizzare insieme a noi questa cosa qua, questa giornata, e questo è terreno comunale. E guardate qua, l'imponenza di quest'altra parte. Sì, poi dall'altro lato, cioè, anche questo è il sito di nuovo su cui bisogna intervenire, perché è molto molto esteso, è gigantesco. Ecco qua durante la pulizia, cioè qua livelli su livelli, quanti livelli ci stanno? Poi qua c'è Ma scende anche più giù, Marco, scendono anche più giù, e poi sotto c'è una... Noi non ci siamo andati l'altra volta, ma c'è tipo, sembra quasi che ci sia un antemurale, un disegno di una torre, sembra. Perché comunque il muro è molto grosso, invece quello è il villaggio, quello è quel villaggetto. Sì. Questo è il villaggio, ma finalmente ci sono andato. Cioè, l'ultima volta che sono venuto, abbiamo fatto una bella diretta su Tiki Tiki. Ragazzi, ed eccolo qua. 3, 2, 1. Rullo di tamburi. Stefano, grande. È lui o non è lui? È lui o non è lui? Ragazzi, sorpresa. Surprise. Dai, per adesso c'è solo il nome, dai. Adesso vediamo se ci sarà anche la faccia. Presentiamolo, no? Certo, quel cerchietto bianco con quel disegnino in mezzo è praticamente Stefano Crispu, che è l'archeologo che ci segue in tutte le pulizie nuragiche, perché come voi ormai avrete avuto modo di sentirci dire praticamente quotidianamente, tutte queste pulizie devono essere comunque approvate dagli enti competenti, quindi dalla sovrintendenza innanzitutto, che dà il permesso se c'è ad accompagnare le operazioni un archeologo che supervisione. Nel nostro caso Stefano le ha fatte praticamente quasi tutte lui, è un carissimo amico, un esperto del settore, e quindi Fabrizio, così c'è Stefano, ecco qua abbiamo un suo compaesano. L'Edertenia. Bene. Va bene, per adesso abbiamo solo lo spirito di Stefano, aspettando anche la presenza del maestro, e noi, come si fanno gli studenti, giocano nel frattempo. Ok, ho messo anche questa immagine per ricordare cosa c'è oltre la tomba nuragica, quindi la tomba dei giganti, denominata così. Abbiamo il sito con l'insediamento, c'è anche per adesso abbiamo ritrovato una domus de Giannis. Ci mancano ancora 2 tafoni o 3 tafoni, non mi ricordo quanti da ritrovare, insomma censiti dal LED. Sì, lui praticamente parlava di una domus, questa qua, e poi di 2 tafoni che sono un po' spostati da queste qui, e ancora non li abbiamo trovati, quindi la ricerca continua. Il problema è che lì c'è una vegetazione e una pendenza importante, non c'è manco troppa strada, diciamo. Sì. That's good. Ho selezionato anche una foto, insomma, dell'integrità di una delle capanne, con dei muri veramente
importante. Sì, questo è un pezzo del villaggio dei Suzzipili, sì. Poi non so se è stata magari risistemata. Abbiamo cercate anche noi, ma niente. Arriveranno. Ci vuole pazienza. Ci vorrebbe Roberto Ledda, ma non abbiamo informazioni al riguardo. Allora, andiamo avanti. Ecco qua, situazione prima della polizia. Altro sito bello. Sì. No, Stefano mi ha scritto che gli cade la linea, Marco, quindi... Peccato, mannaggia. Proprio per ritornare al solito discorso che vogliamo fare cosa? La transizione tecno... E poi non regge una connessione, non saperlo. Andiamo sul Marte, Beppe, andiamo su Marte. Va bene. Andateci con la macchinetta. Comunque, siamo a Sollastino, siamo a Calasinzias, sito che vedevo sempre da Google Earth dall'alto e dicevo, cavolo, questo non è piccolo, questa non è una torretta piccolina, ed eccola qua, dall'alto dopo un po' di pulizia. Chi me la descrive, forza? Io volevo dire una cosa prima di descrivere il sito, che questa pulizia è nata per caso da uno scambio su Messenger con il proprietario del terreno, no? Con Matteo Frau, che lui è interessato all'argomento. Si parlava di... allora, è nato perché lui praticamente ha delle carte che scambia i toponimi di questo con l'altro nuraghe che c'è là sotto, che è The Bro Voodoo, se non sbaglio, Bro Voodoo comunque. Vabbè, comunque abbiamo cominciato a parlare un po' di questa cosa dei toponimi e poi ne è uscito fuori questa volontà, questo desiderio da parte della sua famiglia di ripulirlo, no? E quindi ci hanno accolto. Tra l'altro è stata anche una bellissima giornata, sono stati molto cortesi anche poi nel terzo tempo. E la cosa fighissima è che forse sto andando avanti, Marco, lo volevi dire tu? Cosa è successo dopo che l'abbiamo pulito? Sono morto. Che è successo? Ah, ok. E dopo che è stato pulito, lo dico io, loro hanno acquistato dei faretti e l'hanno illuminato, quindi era la figata, la notte che per i turisti, perché poi è Calasinzias, quindi l'estate è molto trafficato. Tutti questi turisti che passavano, si vedevano questo monumento illuminato a poche decine di metri dalla strada, una figata incredibile. Infatti grandi, cioè sono esempi da seguire, da tenere sotto massima considerazione. Che è successo? Non lo so, sono in trasmissione. Io vi vedo e vi sento bene. No, cosa è successo dopo? Che ha piovuto anche il giorno. Ha piovuto anche il giorno, ma la cosa peggiore è che poi quelle luci sono state rubate, ecco. È vero. Capito? Sì, hanno cercato di rubarle, non riuscendoci, le hanno rotte praticamente. Qualcuno, che bestia. Abbiamo sia un esempio, insomma, virtuoso che un esempio invece criminale, cioè, nello stesso momento, vedi, uno magari si può anche impegnare, ma poi ti passa la russa gana, la voglia ti passa anche di fare a volte delle cose. Bisognerebbe farla passare invece a chi ha gli esempi negativi, la voglia. Già. E per questo avevo delle idee. Comunque andiamo un attimo a vedere qua, si vede ancora l'architrave con l'ingresso, qua il team che non eravamo, in realtà all'inizio eravamo anche abbastanza, ma poi è iniziato a piovere, inizia a smettere quella pioggia un po' più persistente, boom, zacca, mica, scusate le parole. Ho dato una bella zaccata di cose, di motosega. E così sia. Vediamo se rimane spirito
o come dire, c'è anche la manifestazione fisica di Stefano, Fisica. del nostro amico archeologo Stefano. A questo punto, secondo me, dovremmo far pagare, anzi attaccare Stefano direttamente alla centralina comunale di Tertenia, almeno che non sia nascosto in qualche grotta da qualche parte. Ma bene. Vabbè, vedi, apprezziamo, come dire, la buona volontà e il fatto che lui ci stia chiamando da Marte, ma non ce la facciamo. Ecco qua, ragazzi. Questa era la situazione precedentemente alla polizia. Dove siamo? Villa Puzzo, Nuraghe Monte Giro, quella è la 125 nuova, lì sotto. Molti magari passano nella strada e non si accorgono che c'è un bel nuraghetto proprio sopra le loro teste. Anche qui nasce dalla collaborazione con il caso di Monte Sollastima era con un privato, questa invece è collaborazione con l'amministrazione di Villa Puzzo. Infatti aveva partecipato anche qualche membro dell'amministrazione. E nulla, anche lì bellissima giornata. Abbiamo scoperto che alle falde della collinetta ci sono anche altre strutture che prima non erano visibili a causa della vegetazione, quindi diciamo, non c'è solo la soddisfazione nel renderlo fruibile, ma c'è anche quella nel ampliare la scoperta archeologica e scientifica della ma per dire, da questa foto si vedono altre strutture, cioè, chissà dove arrivano. Sì, tra l'altro questo nuraghe ha una storia un po' triste, perché non è censito nella carta dei beni del comune, quella che si allega al PUC, non è censito. E Roberto Ledda nel suo libro praticamente lo chiama, cioè c'è la sezione di nuraghe che Crove Cadas, che è un nuraghe che esiste ed è nella collina che c'è a fianco, però ha messo nuraghe Crove Cadas e ha messo le foto e la descrizione di Monte Giron, e quindi l'ha descritto però dandogli il nome del nuraghe che c'è a fianco, e quindi poverino è uno sconosciuto, no, perché scomunica questo nuraghe. Esatto, lo conoscono, diciamo che ha letto il libro, lo conosce, ma non sa che si chiama così, cioè lo chiama con il nome di un altro nuraghe che esiste ed è censito, tra l'altro, Crove Cadas è censito. E volevo aggiungere un'altra cosa: da tutti i miei paneggi mentali, il giorno che stavamo pulendo questo nuraghe, ne è uscito fuori un altro, che è in un'altra collina lì vicino, che non era assolutamente censito, segnalato. C'è una mosca che mi sta prendendo, che è il nuraghe, fatemi ricordare, Pizzu Agus, che è praticamente nella collina dietro il miele, il ristorante del miele, che è fatto con la stessa tecnica, la stessa pietra di questo qua, tra l'altro. Sì. Oh, che è successo? Sì. Mi ha cambiato la cosa. Sì, Pizzu Agus, vicino a mio cugino. C'è questa mosca che adesso guarda, va. Ok, siamo al 40. Digli di connettersi su Facebook. Comunque, allora, questa era la situazione precedente all'inizio della pulizia, ragazzi, del nuraghe Bazoru Soro. Li ho detti quasi tutti, ne manca qualcuno di nome, non lo so. Comunque, guardate, tac. Dopo 2 giorni di pulizia. No, 2 giornate. La prima giornata, vedi che manca ancora il pezzo da questa parte. È vero. Questa è la prima, sì. E guardate qua, guardate cosa abbiamo ritirato fuori dalla vegetazione. Chissà quanto in realtà può essere grande anche questo sito. Sicuramente per fare la strada hanno tagliato qualcosa, però capita. No, è certificato che Dante smantellavo per fare il ponticello a questa medicina.
Ah, pure, cioè le pietre sono... La parte frontale, se vedi, diciamo, è sfondata, mancano pezzi, perché li hanno utilizzati per fare il ponticello a fine 800. Questa foto un po' più Esatto, romantica. proprio quel ponticello che sta lì dietro. Eccolo qua. C'era già in Guisa Verda a disposizione. Dietro la ballara. Esatto. Adesso vado a prendere una palettina per le mosche, ragazzi, fra un po'. Cerca di acchiapparla con la lingua stile camaleonte. Allora, Le bacchette per il sushi. quindi precedentemente ne abbiamo fatto 2 a Solo, grazie sempre a parte del comune, cioè organizzazione col comune, soldi donati dalla popolazione. Sì. E San Vito ha rispettato anche quest'anno il gran cuore della scorsa volta. Anche qua comunque abbiamo ricevuto delle donazioni anche da oltreoceano. Questo siamo a Porto Virastro. Porto Virastro, un nuraghe che a noi molto caro perché abbiamo già fatto 2 pulizie. Un nuraghe è molto, cioè la vista di questo nuraghe è com'è. Questa è stata la prima pulizia? No. No, è Basoro. Ok. Dai, forza, facciamo la descrizione di questo. Sì, vabbè, questo a prescindere poi dal nuraghe che, come si vede da qua, presenta visibili 3 torri, quella centrale, poi altre 2 torri in linea, una verso ovest e una verso est. C'è tutta quella collina che ha segni di un esteso villaggio. Anche qua l'EDA riporta resti di fusione dei metalli, e siamo dietro Monteverru, dove c'è gli insediamenti di Costa Saverdera. Anche lì diciamo ci sono resti di fusione, ma la cosa caratteristica curiosa di questo nuraghe è che è proprio dentro l'acqua il villaggio arriva praticamente fino al mare. Qua mi sarebbe piaciuto avere Stefano, perché lui poi se l'è girato in lungo e in largo, l'ha interpretato sì, l'unica pecca di questo nuraghe, l'unica cosa che un po' ci rattrista, è quella colata di cemento sulla torre centrale. Marco, non far vedere troppo, però sempre con questi spoiler. Ne abbiamo già parlato di quello, dai. Comunque questa qui è la colata di cemento. Però posso dirti che, guarda, piccolo, medio, ci hanno messo è grande torre. La torre più grande è quella smantellata in pratica. Guardate quanto era grande questa. Era questa. Sì, quella è il lato mare praticamente, giusto? Sì, quella verso est. Sì. Esatto. Sì, quella è grande. Poi c'è questi 2 paramenti. Sì. E poi un sacco di muri che scendono lungo la collina, che dimostrano una complessità di questo sito da sicuramente dare. Guarda come si vede anche da qua. Quante volte ci sarete passati qua sopra? Let's go, andiamo avanti. Io non c'ero. Neanche io. C'era solo Maestuale, poi c'era Fabio, Federico. Ah, sì, questo è Scalaplano, io non c'ero. Scalaplano, ci vorrebbe qualcuno che ce ne parli. Comunque sembra una struttura complessa, grande anche questa. La busta e patatine. Guardate le buste di patatine di Martina. Aspetta, lo rimuovo un attimo così. Noi continuiamo. Comunque questo qui è organizzato insieme al comune di Scalaplano. Il comune di Scalaplano, il CEAS. Poi cos'era? Che altro c'era in mezzo? I cittadini
Di Escalafone sicuramente. Che, da quello che ha raccontato Ale, Chicco, tutti i partecipanti hanno dato una grossa mano d'aiuto. Yes. Ed ecco qua l'ultima pulizia che invece abbiamo fatto e organizzato. Questa è a Brucei, no? Burcei, Sadome Sorco. Un'altra a un Messorco, anche questa struttura interessante sicuramente, che si affaccia verso il Sardo. Guardate sì. quanta roba c'è qua sopra, eh. Qua c'è un bell'ingresso, 2 torrette messe così e tante teorie erano un po' infogliate comunque. E questa è la vista dall'alto. Questa è la parte che abbiamo conosciuto per la fiera di mattinata. Abbiamo permesso abbiamo fatto in modo che si potesse arrivare fino alle torri principali. E questo. Sì. Guarda, ne approfitto che c'è Fabrizio che ci segue per ricordare anche che siamo stati ospiti a Tertenia, una pulizia che hanno organizzato loro, bellissimo, a Sarra, posto di nuraghi meravigliosi. Infatti ci voglio tornare perché sono rimasto un po' colpito dalla bellezza di quei siti. C'è tanto da girare. Sì. Invece qua siamo arrivati all'ultima organizzazione, che è quella di questo fine settimana. Sì, Suvraison, che da Savraison è diventata Suvraison, giusto Dani? No, è sempre stato maschile. Almeno Che da Suvraison è diventata Savraison. Sì, perché questa ricordiamo che non è censita, no? Era segnalata come nuraghe, tra l'altro geolocalizzata male, e poi andando a cercare quel nuraghe ci siamo ritrovati di fronte a questa meraviglia che finalmente non vedo l'ora. Già, non vediamo l'ora. Che sia domani per partire, per arrivare qua sabato insieme alle 8, appuntamento, da lì ci spostiamo verso la tomba. Io stavo pensando di andare a dormire là venerdì. Io. Cosa ti volevo dire? Ma non è che era censito il punto del nuraghe, ci sia qualcosa, non hai trovato? No, Marco, no, lo guardo, l'ho spulciato in lungo e in largo. Non c'è manco una verda, non c'è. Nulla. Magari sabato, se ci rimane tempo, facciamo un giretto al volo. Tanto non è lontano da là. Ok, no, vabbè, ma la mia curiosità è questa. Avvisami che mi unisca a voi, assolutamente, certo. Ci mancherebbe altro. Ma questa tomba di quale villaggio faceva parte? Pensi ci sia un villaggio intorno, non distante? Vabbè, Mialivili, ovviamente Mialivili che è un insediamento gigantesco, si vedono le tracce, e poi ci sono quegli altri 2 nuraghi che sono Savala e Nuragedu, che sicuramente fanno riferimento all'insediamento principale di Mialivili e a questa tomba. Quindi sì, è sicuramente riferibile a Mialivili, all'insediamento di Mialivili. Ok, questa è la parte da sopra, no? La parte crollata. La camera, sì, la camera sepolcrale, la sommità, diciamo, esterna. Ma è solo in parte, giusto? Sì, ci sono questi due cedimenti, ma questa tra l'altro perché il pietrone che si vede dietro è praticamente il culo della tomba. Sì. Ah, ok. Sì, questa sicuramente c'era il pozzetto per entrare dentro, che ha ceduto. Il culo della tomba.
Sentite il gergo tecnico, no? La tecnicità di Martino in questa fase della diretta. Vabbè. Qua riparte il tutto. Cosa fondamentale, cosa ci siamo scordati secondo voi in tutte queste fotografie messe così? I pranzi. Esatto. Oh. Perché nella terzo tempo. Il terzo tempo. Il terzo tempo, fondamentale. Guardate qua, ragazzi. Anche, guardate, Stefano lo potete vedere qua, dai, in fondo a capotavola. Questa era della Basoro, Soro, Domenico. Tra l'altro questo posto meraviglioso, Marco, permettimi di spendere 2 parole per questo posto meraviglioso e per i suoi proprietari e i suoi padroni di casa, che sono Gabriele Conto e la sua famiglia, che ci ospiteranno anche sabato. Lui in questo file recuperato propone delle esperienze, quindi questi tour a visitare anche Nuraghi, con cui collaboriamo anche noi, e poi ecco, di tutto finisce seduto in quel tavolo a mangiare ogni benedetta roba preparata da loro, dalle famiglie, dalla madre, dalla suocera. Guarda, è un'esperienza secondo me che vale la pena fare, quindi cercatelo sui social, ci sono tutti i contatti, i numeri di telefono, lui vi spiegherà un po' poi in cosa consiste bene l'esperienza e secondo me vale la pena tentarla. Esatto, questo è lo spirito della giornata comunque. Giuseppe, il prof che ci sarà anche questa volta, lui gli studenti di archeologia, Adriano. Piccao. Comunque sì, è questo qua lo spirito che inebria la giornata di pulizia, che inonderà anche questo sabato, insomma. E la ricompensa al lavoro. Sì. Questi sono i filmati di guardate che bel camminetto così. Vabbè, le riprese di Domenico, ringraziamo per la ripresa. Ok, detto ciò, io direi di rinfrescare un po' la memoria dei nostri amici con queste immagini e ringraziare per aver partecipato al trekking di sabato scorso. Veramente grazie, ringraziamo Giuseppe che ci ha accompagnato e anche Angelica per averci accompagnato in successivo. Questa domenica 12 ci ha accompagnato alla Passillada a San Vito. E ci vuoi dare così qualche informazione, Danilo, tu che c'eri tutti e due? Sì, allora, io rinnovo il ringraziamento perché è molto partecipato, sono stati 2 gruppi veramente belli, nel senso che si è formata anche una certa sintonia e quella è la cosa più importante in queste occasioni. E ovviamente per la passeggiata c'era un po' più di gente, magari le signore anziane che vanno a farsi il giro, quindi è stata anche un'occasione per gli stessi paesani di riappropriarsi della propria storia, conoscerla e questo ovviamente trasmettere la cultura del nostro territorio è un obiettivo nostro che ci prefiggiamo e che riusciamo a raggiungere proprio con queste iniziative, ma soprattutto far stare bene su chi ha rauso magari noi avessi dei dei, però le chiacchiere il momento conviviale di chiacchierata, insomma, quello è la cosa più
più importante. Attila, vuoi aggiungere qualcosa a questa attività? No, assolutamente. Sono d'accordo con quello che ha detto Danilo. Aggiungo che è diciamo, un'attività che, tra virgolette, noi stiamo anche sperimentando, no? Perché potrebbe diventare anche, diciamo, un'attività costante, no? della nostra associazione. Tra l'altro il lavoro dei sentieri primitivi del Sarrabus portano anche a quello, a fruire in maniera diversa poi la campagna e i siti archeologici, e perché no farlo anche noi in prima persona, visto che abbiamo all'interno dell'associazione delle guide specializzate, dei professionisti, e quindi ecco, queste prove ci stanno dando dei risultati, diciamo, dei feedback molto positivi. La motivazione per continuare, per spingere ancora di più. Concludiamo con sabato. Non c'è altro da aggiungere, direi, se non ci vediamo. E poi concluderemo invece con questa attività che abbiamo già svolto a Bonapera l'anno scorso per Natale, non sbaglio. Sì. Quindi concluderai tu, Sì, è vero, Sergio, esatto. Infatti poi anche queste giornate qua, queste diamo i numeri, servono anche a quello, un po' a far, diciamo, avvicinare i nostri concittadini al lavoro che stiamo facendo e al territorio che magari vedono tutti i giorni ma non sanno poi cosa nasconde. Esatto. Allora, volevo concludere con l'ultima immagine, che sarebbe non c'è più, pensavo ce ne fosse. Ah, ecco, questa. Allora, abbiamo già raggiunto il nostro obiettivo per questa pulizia, però attraverso il sito archiosarrabos.it potete fare una donazione, altrimenti usate il QR code, che ci aiuterà sicuramente a fare altre pulizie. La prossima non sappiamo ancora, per adesso viviamo il domani, vediamo quello che succederà questo fine settimana, ma poi vogliamo fare qualche spoiler di cosa state pensando voi. Adesso questo basta. No, sicuramente ce ne manca una a Villa Puzzu. Mi piacerebbe, Stefano, per questo è importante che i residenti partecipino alle giornate di pulizia dei monumenti. Sì, diciamo che lo spirito è questo, sì. Stiamo portando a fare comunicazione con la pubblica amministrazione, cioè tra di noi dobbiamo spingere la pubblica amministrazione a fare i nostri interessi attraverso questo tipo di attività. E concludiamo un po' il nostro appuntamento di Martino Danilo con il fatto che ci vediamo questo sabato. Trovate tutti i documentari dei siti e delle pulizie all'interno di YouTube. Potete seguire la nostra associazione anche per le attività generali che riguardano la lingua, eccetera, eccetera. Danilo, vuoi dire qualcosa che riguarda la LIM? Oltre al progetto Archeosarrabus c'è anche il progetto del sentiero primitivo, ma c'è anche qualcos'altro, non è solo archeologia in pratica. No, certo. C'è anche in realtà archeologia lo stesso. Il progetto Salviamo Sant'Rogieccio, quindi il recupero della chiesetta che sta nell'abitato di Villa Puzzu. Poi abbiamo fatto anche un docufilm solo pietre. E poi il resto è tutto da progettare. Abbiamo anche donato attraverso la farmacia. Certo. Basic che non ci date cosa che Marco. Troppo politica, Danilo, fa male. Allora. Fa male, non fa. Comunque sì, abbiamo donato anche un defibrillatore al comune di San Vito grazie all'intercettazione fatta con un'altra associazione, Farmacia Politica, che ha ricevuto il finanziamento di Fondazione di Sardegna e ha messo a disposizione questo defibrillatore. Quindi ci occupiamo di tutto.
Perfetto. E Martino, dai un recap dove ci possono trovare, va così bello rapido. Sì, no, non me le ricordo tutte, Marco. Salutiamo che siamo già 1 ora e 42. Non farmi fare figurare. Ho capito che devi andare a dormire nella tomba, però Arrorio, sano. Vabbè, dai. Domani notte. Questa volta vi ringrazio per la partecipazione, ci vediamo. Piacevole diretta, meno male, siamo contenti che ti sia piaciuta, e questa volta ci penso io a chiamare a sabato, e ci vediamo settimana prossima, sappiamo di cosa parleremo. Buona serata anche a te. Scusa, Marco. Sigla.